Buongiorno cari amici, oggi è un piacere di presentarvi la mia antologia Nelle vene del mondo. Il libro è stato edito dai Quaderni del Bardo di Stefano Donno e racchiude 20 anni e oltre di lavoro poetico. L'antologia ha una bellissima prefazione del caro amico Iram Barrios dal Messico, che ha colto brillantemente almeno tre aspetti del mio lavoro poetico, cioè quello lirico, quello civile e quello surreale visionario. La cover è una foto di un mio Wrapped Dreams, cioè un sogno strappato, che è una serie di foto che io sto facendo da anni sui muri delle nostre città. La poesia che vorrei leggervi è l'ultima, che è un omaggio a Pierpaolo Pasolini, che vi voglio far vedere perché è appunto un omaggio molto particolare. L'ho intitolato Poema della Croce in omaggio ai suoi poemi della Croce. Io non credo. Io non vedo, io non conosco, io non capisco, io non c'ero, ma io ora so perché ti fecero a pezzi. Massacrato sull'asfalto di periferia, io so chi erano i sicari del nulla, i sicari della mafia, i sicari del potere, i sicari della DC, i sicari di chi ti aveva lasciato solo. Solo come un dio, solo come un gatto del Colosseo, solo come un poeta immenso, disperato e vivo. Invece ora vi voglio leggere una delle primissime poesie, che è un breve poemetto che nel 85 vinse un premio letterario e ricordo un aneddoto molto carino. Che seduto in prima fila accanto a me c'era un signore anziano molto elegante e finita di leggere la mia poesia, tornai a sedermi e questo signore mi mise la mano sulla spalla e mi disse: "Bravo ragazzo, tu hai capito tutto." E scoprii con piacere che quel signore era il maestro Bassani. Vi leggo la poesia. Si intitola Orizzonte d'attesa. Nell'orizzonte d'attesa restano le parole che non trovo, mentre dalla mia terra perdo il respiro e schegge d'oscura passione dilega il mio cuore. E quel che taccio ha sempre il sapore dell'incanto. Un cercatore imbiancato dalla luna mi vide saccheggiare il silenzio e seminò tutt'intorno polvere azzurra. I miei occhi furono pozzi d'azzurro ed ero una zolla di cielo smossa. Ero, forse, appena un filo d'esistenza, sognante te, nei borghi persa, annidata nel cappottino rosa. Mia vita bambina, acqua sognante della mia sete, erba fresca di primavera, ancorato in te, placo la mia ansia tra le crepe del cielo. E dentro la nebbia del tempo che si ripete, che ci ripete, senza pensiero e senza memoria, lascio le mie bianche lacrime di creazione. Terra, notturno fragore perduto, scolpito negli occhi e nel cuore, desiderarti per sempre vorrei, e sentirti candida e dolce, mentre mi perdo nel tuo segreto, come un errante Orfeo. Nel sole aperto, inghiottito dal vuoto del tempo immortale, non vivo più e il mio corpo ormai è solo una grata di emozioni. Se tu mi baci, le ciglia della vita si aprono. La vita è un niente, un alito appena, forse un respiro. Non c'è molto da opporre ai giorni di inesistenza. Solo l'incanto di un disordine innocente, un istante d'amore tra te e me.